Di Giovanni Pascoli, il croco. O pallido croco, nel vaso d'argilla, che bello, e non l'ami, coi petali lilla tu chiudi gli stami di fuoco. Le miche di fuoco, coi lunghi tuoi petali, chiudi nel cuore tu leso, o poeta dei pascoli, fiore di croco. Voi l'acqua di polla ravvivi, o viole, non chi la sua zolla rivuole. Ma messo ad un riso di luce e di cielo, per subito inganno ritorna il tuo stelo, colà, donde l'hanno diviso. Tu pallido e fiso, nel raggio che accora, nel raggio che piace, dimentichi, cora sei esule, lacero, ucciso. Tu apri il tuo cuore che è chiuso, che duole, che ha rotto, che muore nel sole.